Ciao ragazzi, bentornati, quinta puntata, quinta basetta e quinto tutorial. Oggi andiamo a vedere una basetta ancora col terreno arido, però fatta praticamente in un'altra tecnica, cioè il crackle, che sarebbe l'arido talmente tanto che la terra si stacca e lascia delle crepe con al di sotto appunto quello che c'è sotto sostanzialmente, che è ancora terra. Quindi andremo a vedere come decorarla per rendere questo effetto credibile e ovviamente bello. Quindi ci vediamo fra poco dopo la sigla. Allora ragazzi, quello che ci interessa a noi in questa puntata è praticamente colorare il fondo della basetta con un marrone abbastanza scuro che possa fare da ombra al terreno completamente desertificato al di sopra, e dopodiché utilizziamo questo Green Stuff World Crackle Paint, che in equivalente potete tranquillamente utilizzare sempre della Citadel Miniatures, la Grellan Badland, da non confondersi, scusate, la Grellan Heart, da non confondersi appunto con la Grellan Badland. Infatti mi sono confuso anch'io. Praticamente il Badland è quello che abbiamo usato per fare, se vi ricordate, il deserto dell'altro giorno, mentre in questo caso dobbiamo utilizzare l'Earth, che crea proprio un effetto crackle. È la stessa cosa che fa in solo un passaggio questo Crackle Paint. Mi è piaciuto molto della Green Stuff e quindi poi alla fine io sto sinceramente utilizzando più questo, ma diciamo che non cambia niente. Allora prendiamo un base Tondia Brown, in questo caso Citadel, può essere un marrone qualsiasi. Io uso questo perché mi piace moltissimo il tipo di pigmentazione che dà questo, che effettivamente è molto forte, quindi anche su una basetta che non ha il primer nero riesco a dargli questa connotazione marrone, vedete? E velocemente gli do questa connotazione marrone scuro. Non vi preoccupate se non è tutta marrone, perché o fate un secondo passaggio appena si è asciugata, oppure non vi preoccupate perché sopra andremo a mettere il crackle paint. Quindi semplicemente già fatto così. Oggi vedete che è un tutorial semplicissimo perché ci si mette un attimo, il tutto sta nell'avere la pazienza di lasciar asciugare il crackle paint, che ovviamente ha i suoi tempi. Quindi ci vediamo fra un attimo quando è asciutta la basetta e vi faccio vedere come fare col crackle paint. Ecco qua, la nostra basetta marrone è praticamente asciutta e a questo punto non dobbiamo fare altro che mettere il nostro crackle paint. Ve lo metto molto da vicino, scusate se balla un pochino il cavalletto, tenterò di fermarlo e vi faccio vedere. Allora, quello che ci interessa ora è aiutarci con un pennello, perché il crackle paint è abbastanza liquido, e semplicemente proprio loro dicono in one step, significa proprio un passaggio. Quindi voi dovete mettere il crackle paint sopra e lo spandete con il vostro pennello. Non dovete fare altro. Praticamente lui adesso andrà ad asciugarsi. Ovviamente più ne mettete più tempo ci mette, non dovete avere fretta perché ci vuole un bel po'. Chiaramente più ne mettete più effetto vi farà, e quindi non mettetene pochissimo perché altrimenti vi fa poco effetto. Invece in questo modo qui ci mette veramente una giornata intera a fare il suo mestiere, ma quando ha finito è veramente bello. Levate un po' le bolle che vedete, lasciatelo lì dov'è e quando si è asciugato vedete che effetto che fa incredibile, dove praticamente tutto il terreno si ritira e sembra proprio che si sia asciugato talmente tanto da
appunto diventare crackle, che sarebbe appunto craccato, distrutto e rotto, no? Ci vediamo fra diciamo un attimo, che vi faccio vedere quando è asciugato. Vedete che io ho proprio il colore che se ne va in giro per la basetta. Continuo a distribuirlo stando attento a non spandere, e vediamo un pochino cosa succede quando si è asciugato. Ok? A tra poco. Eccoci qua con la nostra basetta finalmente asciutta, con l'effetto cosiddetto craquelé, ovvero, come vedete, questa spaccatura. Vediamo se il macro mi aiuta. Oh, eccolo qua. E vedete cosa fa? Praticamente con la base marrone sotto, che è talmente scura che sembra quasi un nero, si è spaccata tutta quanta, facendo questa bellissima sfumatura, tra le altre, che vedete da qui, no? Più piccolina ai pezzi più grandi che si sono separati dopo. Calcolate che poi io ho una stanza qui, lo studio è a un terzo piano molto umido e senza riscaldamento, e scaldo solo quando vengo. Infatti non so se sentite un po' di fondo, purtroppo è la mia pompa di calore. Allora in questo caso, insomma, cosa si può fare? Allora, da qui in poi diciamo che possiamo cominciare a fare degli effetti che ci permettono di farlo sembrare un po' più verosimile, e quindi andiamo a prenderci di nuovo la nostra carta, e direi che potremmo anche utilizzare dei pigmenti, ma forse prima un po' di wash non andrebbero così male, anche se potrebbe essere un'altra idea, per esempio utilizzare vediamo un po', un Natural Earth, per esempio, che potremmo utilizzare come pasta, oppure il famoso Sterling Battlemire, per ripetere un pochino. È che rischiamo di sollevare tutto e rompere, quindi forse la cosa migliore è intanto agire con un Agrax Earthshine. Eccolo qua, il nostro amico Agrax. Prendiamo un pennello stavolta non troppo grande, perché ci serve andare solamente dentro. Voi praticamente cosa fate? Andate un po' in giro nelle fessure, e così facendo, per forza di cose, andate a toccare anche il resto della... Vedete che si stacca? Allora, questi qui che si staccano, ovviamente senza paura li facciamo staccare, e dopo, come abbiamo fatto l'altra volta, a parte quello, li possiamo riempire un pochino di Agrax. Ovviamente, come abbiamo fatto l'altra volta, semplicemente li riempiamo con dei tuft, ovvero dei ciuffetti. Eccoli qua. Nel frattempo vedo che qui ci sono spaccature molto sollevate, però ci sta. Resto un attimo in silenzio, così potete vedere, e io concentrarmi sul non rompere tutto. Ecco qua. Allora, io resterei sull'interno, in modo tale che qui resti la sfumatura chiara, e già così gli abbiamo dato un tipo di sfumatura, ok? Non esagerate, perché ovviamente diciamo, questa tecnica serve appunto per far seccare il colore, quindi se noi andiamo a bagnare troppo va a finire che bagniamo talmente tanto che si stacca tutto. Lasciamo pure che lui faccia il suo mestiere e si asciughi, e quando è completamente asciutto direi che possiamo mettergli dei pigmenti a stantuffo, perché altrimenti qui andiamo a rovinare tutto, e proverei sempre a utilizzare il pigmento chiaro, perché di fatto è probabilmente molto più indicato, e quindi qualcosa del genere come quello che abbiamo utilizzato nella puntata precedente. Lascio solo asciugare un attimino, così siamo sicuri che non succeda il disastro. Ci vediamo fra un attimo. Ora direi che su questo qui, che adesso è asciutto nel frattempo, potremmo mettere un ciuffetto di quelli un po' più scuri, per cercare di dargli un minimo di diciamo contrasto, no? Facciamo in modo che si attacchi direttamente sulla basetta, senza bisogno di mettere per forza di cose la colla. Vediamo un pochino se ce la facciamo. Ovviamente sul piatto, come vi dicevo l'altra volta, è molto più facile, infatti guardate, si è attaccato subito ed è pettinabile, quindi ci sto andando anche giù pesante, eppure non si stacca, quindi tranquilli che è un prodotto fatto apposta e funziona. Ecco qua, così sembra proprio che esca fuori, e già è carino. Però adesso mettiamo il pigmento, perché secondo me col pigmento
cambiamo di nuovo la situazione. Allora, ci prendiamo il solito tappo, solita attenzione devastante nei confronti dei pigmenti, perché altrimenti le mamme impazziscono a pulire, oppure voi impazzirete. E poi qualcosa di molto morbido. A questo punto, guardate, veramente prendo un pezzo di questo tipo, che è perfetto. Ora io, come sempre, l'ho lasciate giù nell'altra stanza. Ho preso della Green Stuff, una matita praticamente che sembra un pennello, ma in realtà è un tubo vuoto bianco riempito di questo. Voi quando prendete delle miniature che hanno per caso questo dietro, tenetelo, così poi lo tagliate a strisce, lo mettete in questi tubetti e potete utilizzarli come fossero praticamente pennelli. In questo caso prendo le mie mollette e stantuffo la basetta e anche sopra il ciuffo, perché dopo tanto vado a soffiare e dove non attacca va bene così. Allora, vedete che ora copro un pochino di nero, però così facendo lascio la connotazione molto sabbiosa e molto arida della basetta e soffio per vedere come siamo messi. C'è un punto qui che non è male, tra le altre se è ancora leggermente bagnato ci aiuta a restare, ma attenzione che non diventi colore, perché se il pigmento diventa colore è più difficile. Allora, qui abbiamo messo così, direi che ci siamo. Allora, vediamo un po'. Allora, adesso ovviamente possiamo chiudere la basetta col nero e direi che ci siamo, ragazzi, perché tanto è un terreno arido e bene o male più di così non dovrebbe crescere vegetazione o altro, quindi non esagererei, anche perché poi le gambe della miniatura andranno comunque in questi due lati. Quindi direi che questa è, diciamo, la basetta finita arida con l'effetto craquelé. Ve la faccio vedere sempre con lo zoom, eccolo qui. E come vedete, insomma, è anche qui è un bel effetto, no? Il craquelé dà questa proprio idea di rottura. Chiaramente se sotto mettete più colore rimane anche probabilmente un po' più attaccato. Io qua ve ne ho messo proprio molto base e poi sopra ho messo direttamente il colore. Se mettete più colore chiaro è ancora più difficile farlo asciugare, ma fa un effetto veramente grosso. Vi faccio vedere in che modo su un tau che ho fatto di recente, che è il mio comandante praticamente. Se guardate, la base l'ho fatta con la stessa tecnica, eccola qui, solo che qui ne ho messo veramente una tonnellata ed è venuto fuori con questo terreno. Qui ho usato anche un pigmento un po' più rossastro, quindi come vedete, tra l'altro ho messo dei fiori e un po' di ruggine che vedremo nei prossimi tutorial. Questo insomma è il mio comandante tutto sporco. In un altro tutorial vi farò vedere il weathering, così potete vedere anche questa parte qui. E come vedete, insomma, è su un terreno desertico, ok? Quindi direi che, ragazzi, adesso facciamo un breve recap e dopodiché ci vediamo per i saluti e vi annuncio anche la prossima puntata di domani. A tra poco. Allora ragazzi, eccoci qua, abbiamo finito anche questa basetta e quindi il quinto tutorial con la basettina in effetto craquelé completamente arida col suo ciuffettino, e direi che anche oggi abbiamo fatto qualcosa che è abbastanza carino. Immaginate di vederlo su tutto l'esercito con tutto questo effetto di deserto arido, è molto carino. Poi tra le altre potete per esempio fare un po' di unità con questo sistema e un po' di unità con l'altro sistema, o addirittura mescolare i due sistemi stendendo il più piatto possibile quello che abbiamo usato ieri, che è la Grellan della Citadel, e sopra stendere un bel letto liquido di questo che poi andrà a spezzarsi, e fate un misto delle due cose. Quindi calcolate che tutto quello che vi racconto in questi giorni è proprio una base, un ABC, per cui poi potete tranquillamente fare tutte le vostre modifiche del caso, dove la fantasia è l'unico limite, insomma. Quindi vi faccio vedere tra un attimo il filmato che gira della nostra quinta basetta e ci vediamo domani per una basetta fatta con il Green Stuff. A domani, ciao!